Il cielo è, per me, una continua fonte di ispirazione, è un dirivieni di interminabili pause, di sguardi sfuggenti e movimenti sempre nuovi, è un lembo di tempo sospeso su una linea che poi si sfalda, sì, si sfalda come una nuvola, inafferrabile, leggera, che muta sempre la sua forma e che racchiude in sé l'incanto dell'immaginario. Il cielo dove io dimoro è una luce accecante che non lascia scampo, è un'avventura, una magia, è cielo ciò che è senza fine, molti cieli più in là.